Musica Il nostro paese si chiama Bevagna E le tre chiese sono San Silvestro, San Domenico e... E prima che da Umbri è stato abitato dagli Etruschi A Bevagna ci sono 5.000 abitanti Vabbè, 100! 5.000! Perché te stai scendo? Se no erano 4 famiglie e bastano Infatti! A Bevagna ci sono 5.000 abitanti 5.000 circa C'è pure sulla cartina geografica dell'Umbria Voglio andare a scoprire posti nuovi e rimanere a Bevagna Vorrei andare a Roma, a Firenze, in Germania Musica A Bevagna ci sono 5.000 abitanti Crescia Crescia Farina Acqua tiepida Sale Giaviso di birra Olio d'oliva E strutto Pecorino grattugiato Prosciutto crudo Erba campagnola E salsiccia Salsiccia, erba campagnola e prosciutto crudo Dobbiamo prendere la farina e metterla a forma di fontana su una spianatoia Metterci anche un pizzico di sale E poi si versa dell'acqua tiepida con dentro sciolto un cubetto di lievito di birra L'olio d'oliva o lo strutto Poi si fa un impasto consistente ma morbido Dopo si lascia riposare per un paio d'ore Dopo si prendono delle piccole porzioni Si schiacciano con il palmo della mano In modo da farle diventare degli schetti Si mettono in un testo e si cuociano sulla fiamma a gas Mentre si cuoce si bucarella con una forchetta E dopo che è cotta Si condisce con salsiccia, erba campagnola, prosciutto E prosciutto e prosciutto crudo Per condire la crescia le salsicce secche Salsicce fresche E pecorino Ben stagionato E adesso chi paga? Il comune Va bene Grazie E buon appetito Passala qui, aspetta queste le mani qua Mettela qua Ancora Tutta bella, più larga E come si fa affondata? Allora adesso un pochino di sale Poi prendi, ci devi mettere lo strutto Un pizzico di lievito E adesso un po' d'acqua Adesso con le mani Adesso dobbiamo aspettare due ore Bisogna aiutarsi con le mani Su Sì, guarda che farla Che tocca a Pia, un pezzettino? Beh, un pezzettino, senti, eh Fai vedere È l'angola della nana Quanto è buona Su Ecco, così Allora, queste due sono Questa è pronta La mia è pronta, quindi muove La stendo in bocca Questa bisogna metterla sulla piastra Tutti in bocca Basta, via Ma io sto aspettando a due ore Guardi, guarda ma La mia è la fu grassa A me Non ti piace Fatta Ho fatto Come la vuoi? Allora, facciamo Otto pezzi, no? Io ho una bella fetta di grigolino Io ho messo le salcicce secche e il prosciutto Che ci metti le salcicce secche se no? Guarda la mia è la buona La fresca è pronta La fresca è pronta Grazie a tutti Grazie a tutti.